Andiamo 20, accenno destra 10, accenno sinistro 10, accenno sinistro, lungo per destra, 3 più In al muro, accenno sinistro, lungo 10, array, destra 4, lungo per sudosso e sinistra 3 In destra 4 e sinistra 3 più 10, destra 3 10, al muro, sinistra 3 meno 20, destra 3 In destra 3 meno, per sinistra 3 meno 10, sinistra 3 10, destra 3 meno, meno 10, destra 3 meno, meno per sinistra 3 In destra 3 20, accenno sinistro, sinistra 3 più lunga Per destra 4 Un accenno destra e sinistra 3 20, destra 3 più 30, accenno sinistra 3 meno, per sinistra 3 In sinistra 4 con sinistra 3 In accenno destro 20, sinistra 3 meno, gira Per destra 3 30, accenno sinistra 3 meno, gira 30, accenno sinistro 20, sinistra 4, in destra 4 30, accenno sinistro 3 meno, 20, a rete, più, distanza più, meno, in accendio sinistro per destra, 10, per sinistra 4, 30, sinistra 4, in destra 3 più lunga, alla casa destra 3, lunga lunga, 30, destra 3 meno, meno, per sinistra 3, meno, meno, lunga gira, 20, accendio sinistro, 20, destra 3 per accendio sinistro-destro, in sinistra 2 meno, meno, lunga gira, 40, a rete, 10, per sinistra, 30, destra 3 più, per sinistra 3 meno, 1, schlamento, 10, anze, 0, po comprendo, all'unico, gdzie l'aphipa u specienti, 4, insn benchmark, potenio sinistra 2 meno, 1, schlomano, 30, sinistra, 2, schlomo,已經 siendo capaci perché la alta, 20, schlomo Rudolph, dbangga gira, irritante generazionale, 6, schlomo, niente, non, trauma, quindi normalità, 30, schlomo, sahrò 64, 0,ic,踵, sahrò 68, 150, con steam, fa verdade, il comp�io ma, 210, 300 garа buriack, 20, ritardo a sinistra 3 sporca, 20, accenno a sinistra, non tagliare, in accenno destro, occhio subito destra 3, in accenno destro, 40 a pista, alla strada sinistra 4 meno, 50 mossi, destra 4 meno, per sinistra 4 meno, con sinistra 3 su ponte, 60, accenno sinistro per destra 3, accenno dentro lungo cieco, 40, arrel destra 3 meno lunga, 30 a vista, destra 3 più, in sinistra 3 più, per destra 3 meno, doppia, chiuda la seconda, in sinistra 3 meno, in sinistra 3 per destra 3 meno, in sinistra 4 per accenno destra 1 meno, sudosso, in sinistra 3 più lunga, 20, in sinistra 4, 30, sinistra 3 più, uno alla legna, in sinistra 3 meno, corna alla legna, destra 3 meno, пере lessono, più 40, sinistra 3, in assenno 10, destra 3 meno, in sinistra 3 meno, il destinato 3 meno 20 a vista accendo destro sinistro per destro 3 meno 50 sinistra 3 50 sinistra 3 10 accendo sinistro 20 fine prova 10 tra 4 meno